Amici bellini, perdonatemi, ma io ho ancora un po' di postumi che si stanno accavallando nella mia... Non riesco a parlare e c'ho dei... c'ho dei video in testa che devo fare. Mi chiedono l'analisi tattica, e dobbiamo fare l'analisi tattica del cane, anche se credo sia già preistoria. Intanto la festa ci ha regalato, no, questo è un regalo che mi hanno fatto, il numero è il 24, che potrebbe essere Insigne, che potrebbe essere Caiuste, che potrebbe essere l'anniversario del mio matrimonio, e quindi mi hanno fatto questo regalo e c'è il 4. E quindi è un regalo che ho apprezzato molto. Ma un altro regalo che sto apprezzando molto sono tutti gli amici bellini che mi stanno mandando le immagini della festa, che è qualche cosa di bellissimo, di spettacolare. Raccolgo le richieste di molti che mi chiedono di sottolineare, e l'aveva fatto anche Guido in privato, la civiltà del popolo, dei tifosi poi del Maradona, che non hanno fatto l'invasione di campo, molto molto bene, mantenere la calma perché lo sapete, quella tanta aspettano per dire così e non riescono, non possono dire nulla in questo caso. Anche la festa che vedo, le immagini della festa che arrivano dal lungomare è semplicemente gioia collettiva, colori, immagini bellissime, un tempo meraviglioso. Fa caldo, immagino che faccia caldo. E a questo però si aggiungono delle cose che vanno oltre la festa, che sono queste mini interviste che stanno uscendo con dichiarazioni importantissime. La giornata era iniziata con un commento di Juan Jesus che scrive su un post di De Bruyne: ti aspettiamo, che KDB, ti aspettiamo, mamma Carmen. La mia risposta è: sta fuori Juan Jesus, non si può fare, non si può dire così finché non hai firmato tutto. Ma evidentemente Juan Jesus è al corrente di una trattativa ben più che avviata, confermata oggi dalle parole del presidente, perché il presidente si è aperto completamente, ha detto: l'ho sentito, ci siamo fatto una call, mi sono sentito con tutta la famiglia, stava lui, la moglie, il bambino di 9 anni, quindi non una coppia, un triplete, veramente completamente fuori controllo. Però, ci siamo, dice, quella ha preso la casa. Vi ricordate della Laurentiis che dice: non credete ai media? E non crediamo ai media, ma adesso crediamo a te. Quindi, ragazzi, è lì dietro l'angolo l'acquisto di De Bruyne, che rappresenta un passaggio importantissimo, una differenza con il passato clamorosa. Io non lo so se qua ci hanno preso gusto a prendere giocatori fatti e finiti che poi nei momenti decisivi sanno mantenere la calma. Secondo me va bilanciata la cosa e si dovrà bilanciare, perché devi anche svecchiarla un po' la squadra, non possiamo rischiare. Poi arriva De Bruyne, qualcuno magari andrà, si parla di Anghissà, vediamo Lobotka, ma piano piano. Nel frattempo mettiamo questa V sulla casella, che è qualcosa di entusiasmante, veramente di entusiasmante, poi a prescindere di come andrà la sua avventura qui. E le cifre adesso hanno molto più senso, che vi ricordate si parlava di 10 milioni, adesso se ci parlano di 6 più 6 più 5, cioè il più 1, cioè 2 più 1 più 5 al terzo anno, è un bonus alla firma. È come se tu comprassi il cartellino di De Bruyne, che è libero, con 10 milioni, quindi il tutto a livello netto siamo intorno ai 27, ovviamente, le tasse eccetera eccetera. È una bella spesa, ma non è una spesa che tu dici è impazzito, no no no, ci siamo con i soldi che ti entrano. Io questo è un discorso che vi faccio spesso, dico, quando vado a fare le pulci sul bilancio, si può fare tranquillamente, quindi non impazziamo. E più che altro il profilo che è nuovo, che è diverso e che ci lascia un pochino destabilizzato. Che bellezza. Ma se è vero che De Bruyne è quello che poi porterà l'entusiasmo così, sono le parole di Oriali.
Prima di tutto io metto in copertina anche Starace, perché ci fanno sapere che Starace è all'ultimo anno con il Napoli. Starace è veramente il minimo comune denominatore, cioè quello, l'unico che è rimasto dall'epoca. Starace ne ha 24 di scudetti, li ha vinti tutti e quattro. E pare sia arrivato alla fine del suo ciclo, una figura leggendaria, mitologica, amatissima dal gruppo squadra, incredibile. E quindi salutiamo Starace e capiamo dalle parole di Oriali, che dice: una delle esperienze più belle della mia vita calcistica, spero ci sia ancora la possibilità di regalare altre soddisfazioni a questo popolo. Juve, non so cosa farà il mister, mi auguro si possa continuare qui. Sinceramente mi sono trovato bene qui, io e la mia famiglia. Glielo abbiamo detto al mister sempre, tutti i giorni, sempre, tutti i giorni. E tra l'altro ci aggiungo anche un particolare raccontatoci da Giordano, attaccante mitico del Napoli, del primo scudetto, e lui ci racconta, dice, l'Eri Oriali giocava nella Fiorentina quando si incrociarono così, e rimase sorpreso dall'atmosfera dell'allora San Paolo, quindi ha vissuto quello e adesso se lo vive da protagonista assoluto. Io non ho altro da aggiungere su Oriali, lo sapete, mi sono divertito a individuare in lui la figura proprio che scompagina, che fa la differenza, è il vero, come dire, la vera differenza rispetto al Napoli del passato, cioè la figura dirigenziale, che prima degli altri c'ha il contatto sia con l'allenatore che con i giocatori, qualche cosa di non sottovalutabile. E se adesso Conte magari sta in fase di ragionamento, lo dobbiamo anche a lui, lo dobbiamo a Lukaku, che sicuramente, magari se anche lui sta bene, dice, oh, ce lo leviamo lo sfizio di avere, di avere un De Bruyne dietro e vedere quello che si può fare tutti insieme, e non mollare adesso, non mollare adesso. Sono un paio di ragionamenti da fare. Il primo, che mi è venuto spontaneo, viene dalla conquista della Champions della Juventus. Andandomene per un'idea, potrebbe anche essere che insomma Conte come primo anno forse preferisce avere più tempo a disposizione per inculcare i suoi sistemi nella nuova rosa, e quindi una squadra che magari non ha la Champions è meglio, l'Europa League te la gestisci, ma magari siamo inciampati, come ha fatto il Conte con la Coppa Italia, e poi c'hai tutto il tempo a disposizione per fare il tuo calcio con il gruppo tuo. E magari una Juve già con la Champions potrebbe essere difficoltoso per lui. È un discorso che va più dalla mia speranza che non da un ragionamento logico, però uno potrebbe dire, sai Antonio, tu già hai fatto del lavoro qui, per quanto riguarda l'approccio alle gare, per quanto riguarda la risoluzione dei problemi. Se poi si fa una squadra dove si puntella nei punti giusti, secondo me bisogna fare tanto mercato, non poco. Però potrebbe essere interessante anche giocarti la Champions League, perché di una cosa io sono convinto, che adesso Conte a livello di club ha fatto, a livello di leghe ha già fatto quello che è già leggendario, vincere contro le squadre diverse in Italia, vincere la Premier con il Chelsea, è già leggendario. Adesso penso che lui abbia la voglia di fare grandi cose in Europa, e riusciamo a farlo con il Napoli, una Champions, una grande Champions. De Laurentiis parla di De Bruyne, la moglie e il figlio come il triplete. Io non lo so, noi ci vogliamo, e lui illudiamoci, non fa niente. Tanto è un momento, sono giorni di festa bellissimi, e anche la festa a lungomare mi sembra che sia semplicemente uno spettacolo per gli occhi. McTominay non ci sta capendo più niente, è uno spettacolo assoluto. Sicuramente ci sono altre cose di cui parlare, e voi mi potete incalzare nei commenti, io però devo riposare, non ne ho più. Auguratemi una presta guarigione, niente di che, devo semplicemente lavorarci con i gargarismi, e poi arriveranno i nuovi contenuti, non vi preoccupate, semplicemente adesso devo andare a riposare.
da New York, Valerio Fruto e tutto, e che bellezza, Juan Jesus della Laurentia, hanno annunciato De Bruyne, è una roba che, veramente,